Ciao a tutti ragazzi sono Coridan, anche una volta ben ritrovati nella mia casa più che altro Io spero che si vedrà qualcosa perché ho le finestre messe su un lato, sto facendo il video in un momento della giornata in cui non c'è il sole Sì che l'illuminazione della lampadina questa qui fa un cazzo di luce che sembra di essere in un dungeon quindi spero che veramente si vedrà qualcosa E l'idea che avevo me l'avete chiesto tantissime volte no? Mi sembra di essere un po' di human safari no? Me l'avete chiesto tante volte di mostrarvi casa e sì che ho detto ma non ho fatto lo speciale quando sono arrivato ai 60.000 Facciamo una cosina, vabbè non è uno speciale, facciamo una cosina così veloce, spero che vi possa interessare Vi faccio intanto una panoramica, non so usare io la GoPro, non so usare le telecamere La panoramica vedete il classico armadio maledetto giapponese a muro che mi prende in metà stanza Per poi passare, non guardate il disordine ragazzi perché veramente in camera mia c'è un casino della madonna Là giù in fondo sono tutti quanti i videogiochi, mentre qui c'è il mio bellissimo computer con la tower Molto ovviamente in questo video non si vedrà assolutamente un cazzo, ho come l'impressione Il Jolly Roger attaccato Fumetti contro fumetti, libri, romanzi, roba di The Witcher Poi vabbè il letto ovviamente sfatto Il letto ovviamente sfatto, c'è il cavetto USB pronto per poi dopo provare a montare questo video E ovviamente la mia faccia da culo, vi farò fare un giro della casa, vi farò vedere un po' com'è la casa Però vi ripeto ragazzi, spero di riuscirla a fare un giorno con un altro tipo di videocamera Perché questa GoPro, questo modello qui che è la Hero 2, non ha l'illuminazione giusta Quindi molto probabilmente in questo video non si vedrà un cazzo, quello mi dispiace Però intanto facciamoci un giretto e ora qui sarà più buio che in un buco del culo Vediamo se riesco ad accendere la luce Questa qui è, ora ci sono anche le gatte che vi devo mostrare Occhio, occhio Il cesso non ve lo faccio vedere, abbiate pazienza, poi la casa è piccolina Io spero che si vedrà qualcosa Ginevra Oh Ginevra guarda qui, guarda bellino E poi annusi? Scemona Ginevra Apri la bocca Apri la bocca Apri la bocca Ah l'annusa E poi apri la bocca Guardate bellina, che gattina E poi c'è Morgana Eccola qui Morgana Guarda cosa c'è qui Tanto Morgana sei nera te È buio In casa non si vedrà un cazzo Morgana Dilli ciao Dilli ciao Dilli ciao Wow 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 Guarda qui Ah Se vi state chiedendo Come mai Magari se non me l'avvicino troppo al naso è meglio Come mai ci sono le bottiglie Qui sulle scale Guardate Se vi state chiedendo il perché Ci sono delle bottiglie Tipo casa apocalittica Attaccate sulle scale che vanno in su È per il fatto che non avete Forse Dei soppalchi di legno E delle gate molto piccoline Che ci vanno Con le unghie A spaccare tutto Quindi Questa è arte È arte povera Fatta Ovviamente In casa In casa Puglia E poi Cosa ci manca da mostrare Condizionatore Che ho montato Quest'estate Perché se no morivo E poi si va Su Per le scale Questa qui È la cucetta Dove dormono Le gattine Completamente Sporca di pelo E saliamo Se non mi spacco La testa Tanto non si vedrà un cazzo Ragazzi Perché è buio Veramente Pesto Quindi mi metto Sotto la luce Cazzo Sotto la luce Sotto la luce Spero che si vedrà qualcosa E questa è La camera Del mio babbo Che inizialmente Quando abbiamo preso casa Era la mia Ma Ora vi farò vedere Se si vedrà qualcosa Penso di no Lui giustamente Ci dorme Ma la camera Praticamente mia Perché guardate Quanti fumetti Libri E quant'altro Tutta la saga Di Dragonlance R.A. Salvatore Con Forgotten Reams Tutti i fumetti Dell'uomo ragno Tutta la serie Di Berzerk Di Kentaro Miura Dragon Quest E molto altro Usci Ettore Mamma mia Che capolavori E qui poi Tutti quanti Libri Romanzi Addirittura Diari di scuola Porca troia Diario di scuola Di quando ero alle superiori Va a vedere No no Superiori Questo dovrebbe essere Vediamo se Si riesce a vedere Qualcosa qui vicino Aspettate Ipnotica Cioè ma che cazzo C'avevo io sul diario Alle superiori Ipnotica Non sono mai andato In discoteca in vita mia Perché c'avevo Delle riduzioni attaccate Porca puttana Io ascoltavo già Metal Non lo so Si vede era un pazzito Pagine e pagine Di queste stronzate Le mie prime prove I miei primi disegni Alle superiori Quando provai a disegnare Vegeta Io ovviamente Non ci sono riuscito Speriamo che si veda Ma penso di no Questo era il mio primo esperimento Di un Saiyan Qui intanto c'è Morgana Che si gratta E poi Un Goku Veramente Veramente triste Perché è molto triste Molto triste Guardate qui Io spero ragazzi Veramente si vedrà qualcosa Perché ho paura Questo video Non si vedrà Niente E poi che ho disegnato Una battaglia Fra indiani No bellissime Cosa ho ritrovato Ragazzi Ai tempi quando ero piccino Che andava molto Street Fighter In sala giochi Street Fighter 1 Cioè mi sembra Mi sembra che il 2 Turbo Vendevano delle specie Di bustine Non con le figurine Ma con delle specie Di spillette Da attaccarsi addosso E guardate Io ora quasi quasi Vado a vedere su internet Fatemi sapere nei commenti Se valgono qualcosa Le vendo tutte Se si vede qualcosa Avviciniamo un po' C'era Mr. Bison Sagat Ryu Guile Vega E ce l'ho tutte qui attaccate Honda Dalsim Che spettacolo Mamma mia Le mettiamo a posto Appoggiamo un attimo La GoPro Tanto non si vedrà Un piazzo Insomma è questa Che non riuscite Sicuramente a vedere A parte Morgana Faccio un video Su di te Morgana Mia Questa è la camera Del mi babbo Però con tutta Praticamente Tutta quanta La roba mia Perché tanto Questa camera Viene usata Come comune Ripostiglio Per i miei oggetti E lui a parte Dormici Non è che ci faccia Tanto di che Spendiamo la luce Io ragazzi Spero Veramente Che si veda qualcosa Perché Tante volte Mi avete detto Anche nei video Mi avete fatto Ma dove cazzo vivi Coridan Ma dove sei In un dungeon No veramente A parte il dungeon Sono Fate conto Sto in una viuzza Molto piccola Livorno E dall'altra parte Della strada C'è un mega palazzone No Un mega condomino E quindi proprio La luce non c'entra Cioè tutto il giorno È al buio La casa Io vi farei vedere Anche l'altro soppalco E ora siamo Veramente Completamente Al buio Vediamo se riesco A farvi vedere qualcosa E questo qui Se si vede qualcosa Magari sotto la luce Speriamo di sì Il bastone Del mio nonno Lo metto proprio là Questo è L'altro soppalco Perché casa Praticamente piccolina Però sopra la cucina C'è la camera Di mi fa Che è un soppalco E sopra Camera mia C'è un altro soppalco Che abbiamo adibito A ripostiglio Tra l'altro C'è anche un po' Di muffa E dovrei assolutamente Darci una mano Ritingerlo un po' Perché E qui c'è Talmente tante Io ho fatto tre Traslochi nella mia vita E qui c'è talmente Tanta roba È Morgana che mi segue Come nombra Ovunque io vada C'è talmente tanta roba Nelle scatole Che io non so Addirittura cosa ho Lì vedo una Lamborghini nera Ferrari qua sotto Filma addirittura In VHS In cassette Tutto quanto Pochino a scatola Dell'attrezzi Il trasportino Del gatto E un casino Che non vi dico C'è anche una targa Americana Della California Che non mi ricordo Nemmeno dove cazzo Ho preso E quindi ragazzi Io spero che sia venuto Qualcosa in questo video Ovviamente Se lo vedrete pubblicato Sul canale Vuol dire che comunque Qualcosa si capiva Spero che vi sia piaciuto È una piccola idea Come avevo detto Su Facebook Volevo fare Delle specie di vlog Degli Urban Exploration Questo in casa Vabbè è uno così Per provare anche la GoPro E ciccia Insomma la cazzo di cane I prossimi Ve le farò ovviamente In tanti posti a giro Così che ci sia l'illuminazione Ci sia tutto Perché veramente L'ho sfruttato a cazzo E insomma Fatemi sapere Se vi interessano Vi piacciono Vi ho fatto fare Un gioretto di casa Mi dispiace Che la maggior parte È stato oscurato Però non si potrebbe fare Altrimenti Con la poca illuminazione Che ho Ragazzi Fatevela prendere bene Se il video vi è piaciuto Lasciate un pollice su Se non lo volete fare per me Fatelo per Morgana E al solito E al solito Fatevela prendere bene Basta Stiamo vivendo E al solito E al solito E al solito E al solito